c'era una volta una fanciulla che era giovane e bella ma presto le era morta la madre e la matrigna la tormentava in tutti i modi quando le si ordinava un lavoro per quanto fosse pesante la ragazza ci si applicava con selo e faceva tutto quel che poteva ma pure non riusciva a toccare il cuore di quella donna malvagia sempre scontenta e incontentabile quanto maggiore era il suo zelo tanto più lavoro le veniva imposto e la matrigna non aveva altro in mente che di addossarle un peso sempre più grave così da farle dura la vita un giorno le disse quando hai dodici libri di piume quando hai dodici libri di piume devi sbarbarle e se non finisci entro stasera ti aspetta un carico di busse credi forse di poter poltrire tutto il giorno la povera fanciulla sedette e si mise al lavoro ma intanto le lacrime le correvan giù per le guance perché vedeva bene che era impossibile finire in un giorno quando aveva dinanzi un mucchietto di piume e sospirava o si torceva le mani dall'angoscia le piume si disperdevano ed ella doveva raccoglierle e ricominciare da capo finalmente appoggiò i gomiti sulla tavola e col viso fra le mani gridò non c'è dunque nessuno al mondo che abbia pietà di me ed ecco udì una voce soave che le diceva consolati bimba mia sono venuta ad aiutarti la fanciulla alzò gli occhi accanto a lei c'era una vecchia che la prese amorevolmente per mano e disse confidami quel che ti angustia parlava così affettuosamente che la fanciulla le narrò la sua triste vita e che le addossavano un peso dopo l'altro e che non poteva venire a capo dei lavori che le imponevano se non finisco di sbarbar queste piume entro stasera la matrigna mi picchia me l'ha minacciato e so che tiene la parola ripresero a scorrere le sue lacrime ma la buona vecchia le disse sta tranquilla bimba mia riposati e io intanto farò il tuo lavoro la fanciulla si sdraiò sul letto e non tardò a prendere sonno la vecchia sedette alla tavola davanti alle piume oh come volavan via dai cannelli che essa toccava appena con le sue mani scarne le dodici libra furono presto finite quando la fanciulla si svegliò ecco ammassati dei grandi mucchi nivei e la camera era tutta linda e ordinata ma la vecchia era scomparsa la fanciulla ringraziò dio e restò là tranquilla fino a sera allora entrò la matrigna e si meravigliò che avesse finito il lavoro vedi ragazzaccia disse quel che si può fare a metterci impegno non avresti potuto avviar qualcos'altro ma tu stai lì seduta con le mani in grembo uscendo disse quella creatura la sa lunga devo darle un lavoro più difficile il mattino dopo chiamò la fanciulla e le disse qui c'è un cucchiaio prendilo e vuota il grande stagno che è accanto al giardino se stasera non sei venuta a capo sai quel che succede la fanciulla prese il cucchiaio e vide che c'era un forellino e se anche non ci fosse stato non avrebbe mai potuto vuotare lo stagno si mise subito al lavoro si inginocchiò in riva all'acqua dove cadevano le sue lacrime e cominciò ma comparve di nuovo la buona vecchia e quando seppe la ragione del suo affanno disse sta tranquilla bimba mia va nel boschetto e mettiti a dormire farò io il tuo lavoro quando la vecchia fu sola bastò che toccasse lo stagno l'acqua svaporava su in alto e si mescolava alle nubi lo stagno si vuotò a poco a poco e prima del tramonto quando la fanciulla si svegliò e andò sulla riva vide soltanto i pesci di battersi nella melma andò dalla matrigna e le annunziò che il lavoro era compiuto avrebbe dovuto essere finito da un pezzo disse quella e impallidì di stizza ma meditò qualcosa di nuovo la terza mattina disse alla fanciulla devi costruirmi un bel castello là nella pianura e deve essere pronto per stasera la fanciulla si spaventò e disse ma come potrei fare un così gran lavoro non tollero che mi si contraddica gridò la matrigna se puoi vuotare uno stagno con un cucchiaio bucato puoi anche costruire un castello voglio andarci ad abitare oggi stesso e se ci manca un'inezza in cucina o in cantina sai quel che ti aspetta cacciò via la fanciulla e se ne andò nella valle là giacevano le rocce accatestate le une sulle altre pur mettendoci tutta la sua forza e non poteva neanche smuoverla più piccola si mise a sedere e pianse ma sperava nell'aiuto della buona vecchia e infatti questa non si fece aspettare comparve e la confortò sdraiati all'ombra e dormi intanto il castello lo farò io se ti piace potrai abitarci tu quando la fanciulla se ne fu andata da vecchia toccò le rupi grigie subito queste si mossero si congiunsero ed eccole ritte come una muraglia costruita dai giganti poi prese a innalzarsi l'edificio e parve che innumerevoli mani lavorassero invisibili e mettessero pietra su pietra il suolo rimbombava se levavano grandi colonne ponendosi ordinatamente l'una presso l'altra sul tetto si disposero le tegole e quando fu mezzogiorno la grande banderuola girava già in cima alla torre come una fanciulla d'oro dalla veste svolazzante l'interno del castello fu compiuto prima di notte come avesse fatto la vecchia non lo so ma le pareti delle stanze erano tappezzate di seta e di velluto accanto a tavole di marmo c'erano sedie dai ricami variopinti e poltrone riccamente ornate lumiere di cristallo pendevano dal soffitto e si specchiavano nel pavimento lustro in gabbia d'oro erano rinchiusi pappagalli verdi e uccelli rari che cantavano suavemente c'era dappertutto tanto sfarzo che pareva dovesse venirci un re il sole stava per tramontare quando la fanciulla si svegliò e dinanzi a lei sfolgorò lo splendore di mille luci andò di corsa al castello e vi entrò per il portone spalancato la scalinata era coperta di panno rosso e la balaustra d'oro era adornata di piante in fiore quando la fanciulla vide il lusso delle stanze si fermò come impietrita e lì sarebbe rimasta chissà quanto se non si fosse ricordata della matrigna ah pensò se finalmente fosse contenta e non mi tribolasse più andò e le annunzò che il castello era finito voglio andarci ad abitare subito disse la matrigna e si alzò dalla seggiola quando entrò nel castello dovette pararsi gli occhi con la mano tanto la bagliò quello splendore vedi disse alla fanciulla che bazzecola è stata avrei dovuto darti un compito più difficile attraversò tutte le stanze e dappertutto andò a cacciare il naso se mai mancasse qualcosa o ci fosse qualche difetto ma non riuscì a scoprir nulla adesso scendiamo disse e guardò la fanciulla con occhi maligni devo ancora visitare la cucina e la cantina e se hai dimenticato qualcosa non potrai sfuggire al tuo castigo ma il fuoco ardeva sul focolare nelle pentole cuocevano le vivande e là appoggiate c'erano le molle e la paletta e alle pareti brillava il vasellame d'ottone non mancava nulla neppure la cassetta del carbone e la secchia per l'acqua dov'è che si scende in cantina gridò la matrigna se non è ben fornita di botti piene di vino guai a te sollevò lei stessa la ribalta e scese la scala ma aveva appena fatto due passi che il pesante sportello malamente appoggiato ricadde la fanciulla udì un grido aprì in fretta la botola per venirla in aiuto ma la matrigna era precipitata ed ella la trovò che giaceva morta al suolo ora lo splendido castello apparteneva soltanto alla fanciulla nei primi tempi ella non sapeva abituarsi alla sua fortuna belle vesti erano appese negli armadi i forzieri erano pieni d'oro e d'argento o di perle e di pietre preziose e per lei non c'era desiderio che non potesse soddisfare ben presto si sparse per tutto il mondo la fama della sua bellezza e della sua ricchezza pretendenti ne venivano tutti i giorni ma nessuno le piaceva alla fine si presentò anche il figlio di un re che seppe toccarle il cuore e si fidanzarono nel giardino del castello c'era un verde tiglio e un giorno che sedevano là sotto e parlavano fra loro in confidenza egli le disse voglio andare a casa a chiedere il consenso di mio padre per le nostre nozze ti prego aspettami qui sotto questo tiglio fra poche ore sono di ritorno la fanciulla lo baciò sulla guancia sinistra e disse restami fedele e non lasciarti baciare da nessun'altra su questa guancia qui sotto il tiglio aspetterò il tuo ritorno e sotto il tiglio restò seduta fino al tramonto del sole ma egli non tornò la stette per tre giorni ad aspettarlo dal mattino fino a sera ma in vano il quarto giorno poiché non era ancora tornato e la disse certo gli è successa una disgrazia andrò a cercarlo e non tornerò prima di averlo trovato fece un involto dei suoi tre più bei vestiti uno trapunto di stelle scintillanti l'altro di argente e lune il terzo di solidoro legò nel fazzoletto una manciata di pietre preziose e si mise in cammino domandava dappertutto del suo sposo ma nessuno l'aveva visto nessuno ne sapeva nulla girò il mondo per lungo e per largo ma non lo trovò alla fine andò a far la pastora da un contadino e seppellì i suoi vestiti e le gemme sotto una pietra e così viveva da pastora custodiva il grezzo ed era triste e si struggeva di rimpianto per il suo diletto aveva un vitellino la domesticò gli dava da mangiare nella sua mano e gli diceva vitellino in ginocchio se tu ancora dimenticar non vuoi la tua pastora come la sposa il principe scordò che sotto il tiglio verde l'aspettò il vitellino si inginocchiava ed ella lo accarezzava aveva passato un paio d'anni afflitta e sola quando per il paese si sparse la voce che la figlia del re stava per sposarsi la strada della città costeggiava il villaggio dove abitava la fanciulla e avvenne che lo sposo passò di là mentre ella menava al pascolo il suo grezze egli passò alteramente sul suo cavallo e non la guardò ma fu lei a guardarlo e riconobbe il suo diletto fu come se un coltello tagliente le trafiggesse il cuore ah disse credevo che mi fosti rimasto fedele e invece mi hai dimenticata il giorno dopo gli tornò a passare quando le fu accanto ella disse al suo vitellino vitellino in ginocchio se tu ancora dimenticar non vuoi la tua pastora come la sposa il principe scordò che sotto il tiglio verde l'aspettò intendo quella voce egli abbassò gli occhi e arrestò il cavallo guardò in viso la pastora e con la mano si scoperse gli occhi come se volesse rammentare qualcosa ma poi proseguì in fretta e non tardò a scomparire ah disse ella non mi conosci più e il suo dolore era sempre più grande poco dopo alla corte del re si doveva celebrare una gran festa che sarebbe durata tre giorni e si invitò tutto il paese voglio far l'ultima prova pensò la fanciulla e quando venne la sera andò fino alla pietra sotto cui aveva seppellito i suoi tesori ne tolse l'abito coi soli d'oro indossò e si adornò con le gemme sciolse i capelli che teneva nascosti sotto un fazzoletto e le ricaddero in lunghi riccioli sulle spalle così si incamminò verso la città e nelle tenebre nessuno la scorse quando entrò nella sala splendidamente illuminata tutti recedevano il passo stupefatti ma nessuno sapeva chi ella fosse il principe le andò incontro ma non la riconobbe la invitò a ballare e rapito dalla sua bellezza non pensava più affatto all'altra sposa quando la festa ebbe fine ella scomparve tra la folla e prima dell'alba tornò in fretta al villaggio dove indossò di nuovo la sua veste di pastora la sera dopo prese l'abito con le lune d'argento e si mise nei capelli una mezzaluna di pietre preziose quando comparve alla festa tutti gli occhi si volsero a lei ma il principe le corse incontro e ardente d'amore ballò soltanto con lei e non guardò più nessun'altra prima di andare via ella dovette promettergli di tornare all'altra festa l'ultima sera quando apparve la terza volta aveva l'abito di stelle che sfavillava ad ogni passo e il nastro dei capelli e la cintura erano stelle di pietre preziose il principe l'aspettava già da un pezzo e tra la folla si aprì un varco fino a lei dimmi dunque chi sei le disse mi pare di averti conosciuta già da molto tempo non ti ricordi rispose la fanciulla quel che ho fatto quando mi lasciasti gli si accostò e lo baciò sulla guancia sinistra e subito fu come se gli cadesse una benda dagli occhi ed egli riconobbe la vera sposa vieni le disse qui non voglio più restare le porse la mano e l'accompagnò alla carrozza veloci come il vento i cavalli corsero al castello meraviglioso già da lontano brillavano le finestre illuminate quando passarono davanti al tiglio da sotto vagavano innumerevoli lucciole e l'albero scosse i rami e mandò il suo profumo sulla scala sbocciavano i fiori dalla stanza veniva il canto degli uccelli rari ma nella sala era riunita tutta la corte e il sacerdote aspettava di unire in matrimonio il principe e la sua vera sposa e la sua vera sposa